Mia moglie Io ogni volta che sento la parola mia moglie mi viene semplicemente un aggettivo da dirvi Zocco Non c'era mai questi marciapiedi affollati, con questi lampioni, queste luci e fa la zoccola Andiamo a Parigi Io quello che vi posso dire è che essere zoccola vuol dire Parigi Zoccola uguale Parigi Ci facciamo tutta la manica Poi giriamo verso il pigneto e torniamo indietro Passando dal via e ridando i 20 euro senza prigione Qu'è? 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 Qu'è Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E' qualcosa da dirti il mio amico qui dietro, lo sapete? Bene, che c'è anche la luce. È verde! Volevo dirvi una cosa, una cosa pazzesca. Diggiala sì, ma digliala! L'altro giorno ho comprato un cacchio!